Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoforte. Oggi siamo in compagnia di Maria Nicoletti. Ciao a tutti. Che per la prima volta ci è venuta a trovare. Primissimo. Due giorni. E che vedremo? Che canzone impareremo oggi? Save Your Tears dei Weekend. The Weekend. Save Your Tears Day Weekend. Day the Weekend. Ok, dopo la sigla. Sigla. Canta, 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 cantare in libertà. Bene, prima di andare avanti con questo video, io vi ricordo di iscrivervi a questo canale se ancora non l'avete fatto e di attivare la campanella, così ogni volta esce un video nuovo vi arriva una notifica. E potrete vederlo subito. Bene ragazzi, questa canzone si compone di quattro accordi all'inizio che sono Do maggiore, quindi sappiamo a fianco ai due tasti neri qui a sinistra abbiamo il Do, Mi, Sol, formano il Do maggiore. Poi avremo La minore, andando indietro, Do, Si, La, La, Do, Mi. Poi Mi minore, andiamo ancora indietro, Mi, Sol, Si. E Sol maggiore, Sol, Si, Re. Vi ricordo che gli accordi li potete prendere a qualsiasi altezza, è indifferente, l'importante è suonare le note che abbiamo detto. Noi lo faremo a questa altezza. Vi facciamo ascoltare come fa l'inizio. A single teardrop falls into your eyes. I don't know why I run away. I'll make you cry when I run away. You couldn't ask it me, I broke your heart. Ok, poi si ripete la strofa come prima, fino a che si arriva a una parte dove c'è un ponte prima di arrivare al ritornello e si aggiungeranno due nuovi accordi che sono il Re minore e il Fa maggiore. Vi faccio vedere, questo è il Re minore, Re, Fa, La, e il Fa maggiore, Fa, La, Do. E la parte del ponte fa così, poi troveremo nel ritornello comunque sempre gli stessi accordi come nella strofa. E fa così. Take me back, cause I wanna stay. Save your tears for another. Ritornello. Save your tears for another day. Save your tears for another day. Poi la canzone riprende dalla strofa, farà di nuovo ponte e ritornello, ma gli accordi restano sempre gli stessi. Bene, come abbiamo visto, anche questa era una canzone molto semplice da suonare al pianoforte. Io ringrazio Maria Nicoletti. Grazie a te. Per averci aiutato con questa canzone e vi lascio come sempre in descrizione un link dove trovate il testo con gli accordi, poi altri due link di puntate dedicate al pianoforte, un po' alle basi, ed in più la diteggiatura per entrambe le mani. Se voleste accompagnarvi anche utilizzando la mano sinistra, c'è una puntata che dice di come poterlo fare, quindi vi lascerò il link anche di quella in descrizione. Che dire? Salutiamo! Ciao ragazzi! Alla prossima!